Cucu, l'è un scherzo che me ne capisce. Amo sinti sreggioci almeno da dirgli? Cucu, chi è? E questa vuol? Dai, che non sembra il burdel? Riccardo, te te sembra la voglia? No? Tansì, Riccardo? Sì, Tonino? No? Ah, io so, sì, Loris? No. Porca puttana, ma chi è? Chi siete? È un volto, ma dobbiamo dare questa patata? Un genio di sé un.